Buongiorno a tutti, oggi abbiamo un ospite grandissimo, un caro amico, Walter Ferretto. Buongiorno, ben trovati. È ovvio che una persona come lui è la storia di questo territorio gastronomico. Parliamo di una storia gastronomica di 30 anni, se non di più, che hanno fatto la differenza e che hanno portato oggi a rendere Alba, Langhe e territorio del Monferrato il territorio iconico per il mangiar bene. Quindi Cascinale Nuovo, e la parola a Walter che ci racconta un po' la sua storia e poi partiamo con la prima ricetta. Sì, buongiorno a tutti, ma la faccio breve perché la storia, vedete dai capelli, è una storia di molti anni, sono quasi 40 ormai che sono in cucina. Diceva prima Luciano, siamo 52 anni, il Cascinale Nuovo fa quest'anno, nel 2020, 52 anni di attività. Un altro grande piatto insieme a Walter Ferretto, un piatto che rispecchia sicuramente la mediterraneità che è in lui, e quindi primavera e Mediterraneo. Vai Walter! Sì. Iniziamo con questi bellissimi gamberi viola di Imperia, bellissimi. Facciamo questo gambero con, praticamente si chiama gambero, piselli, lampone e pistacchio. Ci sono 4 ingredienti e non mi piace mai esagerare troppo, perché poi diventa anche difficile un po' l'assemblamento quando ci sono tanti ingredienti. Allora, la prima cosa, dei gamberi belli freschissimi che andiamo a pulire. Manteniamo la testa ma togliamo il carapace, ok? Poi li adagiamo su una placchetta. Questi qui andranno solamente in forno 2 minuti, 3 minuti, forno basso a 120 gradi, deve essere un po' alla coque, cuocere. Deve scaldarsi, diciamo. Ecco, deve scaldarsi, mantenere questa morbidezza e questa fragranza, perché come tutti i crostacei più si cuociono e più diventano coriacei, diventano duri, no? Quando faccio questo piatto, logicamente, poi io tutte queste cose me le tengo, perché queste sono le basi per fare delle bische, delle salse, insomma. Allora, vedete, togliamo questo carapace, lascio solo l'ultimo del codino, perché mi piace, sì. E poi andiamo ha una certa bellezza così. Esatto, lo andiamo poi a impiattare così lunghi, no? Intanto abbiamo portato, vedete qua, un po' di acqua bollore salata, dove andiamo a scottare i piselli. I piselli vengono semplicemente scottati e poi vengono frullati con un po' di olio normale. Qui il gioco importante sono anche qui la combinazione delle salse, perché ci sarà questa salsa con lamponi e aceto di lamponi, e a contrastare l'acidità e la dolcezza ci sarà l'olio che facciamo con i pistacchi. Certo. Quindi questo pistacchio che invece darà l'altra nota amaro tostata. Andiamo a togliere il filo, questa è un'operazione importante, vedete? Così. Metto un goccio di olio, placchetta, ungiamo i nostri gamberi con un po' di olio e li adagiamo così. Poi vi faccio vedere, li allarghiamo il codino dietro, così stanno anche belli diritti. Aspettiamo a metterli un secondo. Certo. Un non nulla di sale, e poi andiamo a, vedete qui ho una granella di lampone, andiamo semplicemente a pestarla un pochettino, e andiamo a metterne un po' sopra. Dalle note di colore, E che però sono anche sapore. Sì, perché poi
tosta leggermente, ma poco perché va a forno basso, quindi rimane questa croccantezza di questo lampone. Mettiamo i piselli, quindi li scoliamo, andiamo a metterli in acqua bollente salata, pochissimo, Allora adesso andiamo a fare anche i nostri due condimenti. Quindi abbiamo una purè di pistacchio, se andiamo qua sul naturale, una purè di pistacchio, vedete, non è quel verde di certi pistacchi gelati di colorato, quindi deve avere questo colore, il pistacchio bello così. Questo noi adesso lo amalgamiamo solo con un po' di olio. Olio di oliva, olio di oliva va benissimo, anche qui deve essere abbastanza neutro perché dobbiamo lasciare anche un goccio di olio di pistacchio, si può mettere tranquillamente. E qui prepariamo questo olio, eccolo qua, con il pistacchio. Fantastico. Poi andiamo a fare invece quello con l'aceto di lampone. Quindi abbiamo messo a marinare anche un lampone che andiamo a schiacciare. Poi lo filtriamo per togliere quei granellini. Sì, perché il lampone ha tutti i semini che non vanno bene. Mettiamo un po' di aceto. Un'idea di sale anche qua. L'huile. Quindi il lampone schiacciato, un po' di aceto di lamponi e un po' di olio. Anche qua la nota agro dolce che per tanti piatti è anche fruttata, è una mia, esatto, è una mia costante. Non sui primi, ma mi piace proprio aprire la bocca e lo stomaco con dell'acidità, di limone, di aceto, di qualche erba. Pisello scottato, leggermente raffreddato, un goccio di olio e andiamo a eventualmente, se è troppo, aggiungi un po' d'acqua. Esatto, aggiungiamo un cucchiaio di acqua, no? Ti aggiungo l'acqua? Sì, grazie. Dimmi basta. Ok. Ok, qui c'è il settacino. Passiamo al nostro pisello. In modo da avere una salsa pulita. Sì, bella liscia. Allora, direi che possiamo mettere i nostri gamberi in forno? In forno. Ok, quanti minuti? 3 minuti. 3 minuti a 120 gradi. Sì. Passiamo anche qualche pisello intero poi, così non è solo crema e quando andiamo a mangiare lo sentiamo. Qui abbiamo delle foglioline di basilico e fiori di salvia. Teniamo sempre queste tonalità, mi piacciono molto, un po' come nella moda, no? Quindi il gambero viola, usiamo il fiore viola, là era bianco, qualche foglietta di maggiorana. Guarda, sono fantastiche. Voilà. Piatto molto
semplice, molto rapido. Qui gioca solo la freschezza delle materie prime, come in tutti i piatti devo dire, perché quando inizi a fare un piatto, cioè io sono intransigente veramente parecchio sulla materia prima, perché è fondamentale lavorare con dei prodotti di grande qualità e non c'è niente da fare. Cioè qui ci sono dei colori su sto piatto che sono bellissimi. Il piatto è un piatto ricco. Allora, vedete, già così è un colori splendidi, certo. E adesso andiamo molto invitante a dare questo tocco, acidità, all'agrodolce con questa salsa di lamponi che mettiamo direttamente un po' sul gambero. E quindi noi abbiamo il pisello dolce sotto, la dolcezza del gambero e abbiamo l'acidità del lampone e dell'aceto di lampone, ma poi andiamo a dare questa nota molto aromatica tostata e leggermente amarognola del pistacchio. Questo facciamo semplicemente così, che ogni parte abbia il suo pezzettino di pistacchio. E voilà. E il piatto è terminato. Grazie. Bellissimo. A voi. Grazie Ricchissimo di colore, guardate che bello. È un piatto estremamente appariscente. Grazie ancora Walter, alla prossima. Grazie.